Contratto del poeta Quando anch'io morirò, ed io morirò tra breve, lo so, Passati che saranno gli anni verdi, voglio tornare di natura. Non lasciatemi alla terra, ma sulla cima di una rupe, Io che fui malato di sole e percolte l'ombra soltanto, Non lasciatemi alla terra, ma sulla cima di una rupe, Poiché io non assistetti alla scomparsa dell'errore. Non vestitemi nella bara, ma copritemi di fiori, Io che troppo adorai la nudità splendente del mio corpo antico, Non vestitemi nella bara, ma copritemi di fiori, Poiché io non fui altro che un uomo provvisorio. Non piangete per me, ma per i fiori che mi date, Io che amai tanto il riso in questi tempi senza gioia. Non piangete per me, ma per i fiori che mi date, Perché io trovai solo i significati delle verità artificiali. Voglio tornare natura, io che morirò tra breve, Passati che saranno gli anni verdi, Io che fui folle per natura, Ed essere il lamento delle acque, Una nube vagante, il vento che morde, O, ove non fuga mai primavera, Essere il sangue che impazzisce nelle vene. Questo voglio essere. Io che feci su questo esistere dell'uomo Un'inchiesta, senza conclusioni.